esser liquida come non farla esotica, che non ci casco più. Sono passato indenne sotto il dram della tua ipocondria. Che sforzo nobile raccogliere i pezzetti in una scatola di plastica. Ora non ti dirò niente di più, sarebbe inutile, come la panna sul caffè, se panna acida, ma anche il caffè non è granché. Prendo gli aeroplani, stringo tante mani, vedo le bandiere, fumo ciminiere, ma tu dove cazzo sei? Saranno poi tutti fatti tuoi, ma sono fatti come noi. Fatto fatto papum pori da papapo, rubla si pete mamma gibli papa ve. Allora sai cosa farò? Aprirò un buco nel mio stomaco e dentro ci nasconderò tutte le lacrime inutili, tutte le cose semplici e mezzo chilo di te, cara.